Digit all'interno di Alla Catalla di oggi, di questo uggioso venerdì di fine ottobre. Pronto, chi abbiamo in linea? Pronto? Buongiorno. Buongiorno, sono Nunzia, mi Nunzia, conosci? Mi piace molto questa canzone. Mio malgrado l'ho riconosciuto. Tonghidi, tonghidi, No, tonghidi, tonghidi, non è questa? No, non è bellissima, proprio questa. È la versione di discoteca? Tonchi Tiki Tonchi effettivamente è una bella canzone, però Mi piace insomma. anche a Sofiella. Sì, Ce la puoi mettere? E tonghidi, tonghidi, scusi. tonghidi. Ci piace, lei ride. Ma a me fa piacere, però insomma, faccia sentire delle canzoni. Ascolti. Faccia sentire delle canzoni consone alla piccola Sofia. Scusi, cioè. Chi dice queste brutte parole? No, signora, non faccia sentire delle canzoni consone. No, signora, faccia sentire. Io rimango, con la bocca dritta, va. Faccia. Qua, Sofiella. Faccia sentire delle canzoni idonee. Non sentire della radio questo vastaso che parla, ma non sono vastaso, signora. È amico di tuo papà, io vabbè, pazienza, non ti preoccupare. Ma che c'entra, signora? Ascolti, io indicavo soltanto di far sentire alla piccola Sofia delle canzoni idonee. Faccia sentire le canzoni idonee. Ma quando mai? Sì, lo so. Però magari a questa età i bambini ci sono due coccodrilli. Senta, ci sono due coccodrilli ed un orangotango. Ma non l'hai visto lì i coccodrilli a Catania, scusa? Beh, effettivamente. Piccinina ancora c'ha un mesetto e mezzo, non è che. Lo capisco, però. Vieni qua! Ma le canzoni sono queste. Vieni qua, vieni! Signora, vieni qua, assuda questo forno a microonde. No, signore, è pericolosissimo il forno a microonde aperto. Signora, guardate che hai visto Ignazio? Hai visto Ignazio cosa fa i popcorn nel forno a microonde? Cattivo tutto cose, la bambina ci pare un gioco, capito? No, signore, è veramente. Guardi, non dico cos'è suo cugino perché altrimenti. Lo dica. No, è qua che sta ascoltando, lo dica. No, Ignazio sta parlando di te. No, è una brava persona, un bravo ragazzo, insomma, ha sempre dato adito a dei commenti positivi da parte mia. Però ogni tanto. No, sì, me lo ricordo io. Però ogni tanto fa qualche stupidata. Cioè, dico, ogni tanto fa qualche stupidata. Questa volta sei riuscito, Ecco, ogni tanto fa questo. Ignazio, non ti preoccupare, veramente bestia, Ignazio. Chi ti scaggia a fare la macchina? Tempo messo. Dopo che ci scaggia la macchina, si scaggia la macchina con gli uovo, si scaggia gli uovo. È bestia. I popcorn dentro il forno. Vabbè, bestia. Guarda che lui lo sente, Ma cosa? Ci pare che è scemunito, lo sente. No, signora, io non ho detto che è scemunito. Senta, a proposito di karaoke, ce la può mettere I Am a Woman in Love? Cioè, scusi, quale canzone? I Am a Woman in Love. Mi faccia lo spelling perché io insomma. Barbara Streisand. No, Barbara Streisand. Chi sei? Non esiste Barbara Streisand. Quella è I Am a Woman in Love. Io la canto sempre nel karaoke. Ah, davvero? I Am a Woman in Love. Ma davvero? Sì, allora, guarda, signora, facciamo una cosa. Se io dovessi trovarla, per esempio, lei è in grado di cantarla? I Am a Woman in Love. Beh, certo, nella radio? Certo, mi vergogno, ma affronto. Vada, signora. Vada. Mi sto emozionando. Lo so, signora, però insomma deve passare questa sorta di esame. È quello originale da Barbara Streisand. Barbara Streisand, signora. Barbara Streisand. Ecco. I Am a Woman in Love. Sì, no, non si intitola così, si intitola Woman in Love. Ma io leggo su tutte le parole. Quando c'è il karaoke io leggo e chiedo che mi capita da scappare a. Ma lei vada. I Am a Woman in Love. Ecco. No, anche lei. Oh, ma è una malattia. Ma no. Ma non c'è questa. Ma non c'è, signora. I am a woman in love. Sì, ok. Dice sempre così? Non proprio, però, ma soprattutto non dice quella parola che lei usa. Mi piace tanto questa canzone. Vabbè, guarda, la lascio in sottofondo. Invece Ignazio, sai che canta? Non oso immaginarlo. Ignazio canta la canzone di Rocky 1. Certo. Bella canzone Rocky 1. Sai perché? Siccome sono musicale, parola da Ginnè, ce la fa mettere, si mette da qua al microfono e sta a sentire, capisci? Questo non canta che non fa male con è bestia questo. Il dopo ci può dire che è bestia. Ignazio, te lo dico pure io, sei bestia. Ignazio, sei bestia, ecco, porca miseria. Ce l'ho qui da un po' di tempo. Sofiella! No, che è successo? Sofia, vieni qua. Attenzione, piove tra l'altro fuori, faccia attenzione. Pausali queste qua. Non sono film per te questi. Ma che? Signora! La smetta! Ma vedi che c'è scritto questi film sono dei famosi. No, signor, che cosa? Ci porta a prestare, famosa? No, non presta, guardi, la smetta. Cos'è questo? Poca onda. No, che poca onda! Cos'è? Perché ci presta lì? Ma non è ma che poca. Ma che cosa, signora? Ma l'ha rogato questi film volgari. Ma scherza, io
ma che cosa dice? Metti c'è presa a scatto no DVD. Sì, a scatti. Vediamo chi c'è la DVD. No, signora, ascolti. No, che c'è, viene qua Sofiella, tu indoppati l'occhio. Non gliel'ho prestato io, ma credo sia il caso di non vedere questo film. Signora, non lo guardi? Signora, mi sente? Pronto? Non lo guardi? Attaccalo. Pronto? Ma che munci? Non muncia niente, signora. Signora, mi sente? Pronto? Ma non sono. Ma lei sono. No. Ma cosa che non mi immaginava che era così bastardo. Signora, non sono. Ma cosa perché cosa sono? Femmini privati? Signora! Ma è inutile che si mette la benda, lo riconoscono tutto ormai. Volgare, vergogna! Ma scusi, ma come fa a sapere? Ma come fa a sapere sono io? Non mi ha mai visto, signora! Ma dai! Io pure sai perché però. No, signora, non ce n'è però, ascolti. Non ce n'è però. Non possiamo fare un film insieme? Non ce n'è film, signora. Non lo potevamo fare? Non lo potevamo fare, no, signora. No. Poti da qualche altra parte. Veramente? Vada a potare altrove. È sicuro? È sicurissimo, signora. Guarda che lei è formoso, però. Sì, lo so, però insomma, vada a potare da un'altra parte. Non si può. Non si può. Vieni la bimba, vieni qua. No, signora, non la dia, per favore, non dia la bambina Ignazio. Sto prendendo la lama, sto arrivando. No, signora, la prego, stia al suo posto. Dammi del tu, formoso. Non le do del tu. Con la lama. Assolutamente no, signora, non le do del tu, con tutto il rispetto, però. Ma mi aspetta cosa? Continui ad aspettare. Signora, stia al